La regione siciliana prenda coscienza dei propri errori e contestualmente al tempo impiegato per rinviare le elezioni nei libri consorsi onori la volontà popolare aggregando Gela e gli altri comuni alla città metropolitana di Catania. Lo ha chiesto il sindaco Domenico Messinese in una lettera aperta al governo e al Parlamento regionali. Il primo cittadino continua così la battaglia ingaggiata assieme ai sindaci di Niscemi, Piazza Merina e Licodia e Obea che non si sono visti di conoscere la loro volontà di mutamento territoriale delle loro ex province suffragata da un referendum. La democrazia è questione troppo seria per essere trattata con leggerezza, ha detto il sindaco. La democrazia rischia di essere devastata dall'arroganza e dal non rispetto delle leggi soprattutto quando i responsabili sono i massimi rappresentanti delle istituzioni pubbliche. La volontà dei cittadini di Gela, Niscemi, Piazza Merina e Licodia e Obea si è espressa senza equivoci con un referendum e due delibere di consiglio comunale per modificare la loro appartenenza territoriale. Nonostante ciò la regione siciliana anziché adempiere con gli atti conseguenti prescritti dalle sue stesse leggi ignora quanto hanno deciso i cittadini e indice le elezioni dei libri consorsi e delle città metropolitane senza tenere conto delle variazioni territoriali che impediscono il corretto svolgimento dell'espressione popolare e democratica con l'impedimento delle corrette manifestazioni di voto. Ricordiamo al Presidente della Regione e ai deputati dell'Assemblea regionale siciliana, ha detto ancora il Sindaco, che fare spregio al voto popolare delegittima la loro stessa ragion d'essere. Mettere in discussione certi principi inarenabili innesca una pericolosa messa in discussione delle istituzioni che in questo momento nessuno può permettersi di compiere.